On the sunny side of the street è un sunny standard, una canzone che invita all'ottimismo, che invita a gettarsi alle spalle i problemi della quotidianità per vivere per l'appunto dal lato soleggiato della strada. Questa canzone però assume un significato ben diverso per la comunità dei jazzisti afroamericani. Bisogna sapere infatti che in Alabama, negli stati del sud, nei primi del Novecento, in Anorazzismo, era proibito agli afroamericani occupare il lato in ombra del marciapiede, per cui essi erano costretti a camminare esposti all'arsura e al terribile sole di quelle regioni. Ecco che allora On the sunny side of the street diventa un inno di rivendicazioni di orgoglio e dignità afroamericana. On the sunny side of the street diventa un inno di rivendicazioni di orgoglio All the night of the street diventa un inno di rivendicazioni di ero per l'appunto Grazie a tutti